Buongiorno ragazzi, bentrovati. Continuiamo a parlare dell'anima, dei miti escatologici di Platone e le caratteristiche dell'anima. Abbiamo due fatterelli da raccontare in due dialoghi diversi di Platone. Sofì, forse stavi dormendo? Non ho ben capito. Insomma, comunque la nostra gattona Sofì è sempre presente tra noi e morde anche questa volta. Non ne vuole più sapere delle video lezioni. Mi ha detto tante volte che le video lezioni le sembrano noiose e comunque lei non vuole parteciparvi, a lei non piace la filosofia, non piace la storia. Ti faccio saltare. Abbiamo visto che Platone parla di un'anima tripartita, ricordate? Anima razionale, anima volitiva, anima desiderativa o concupiscibile. Forse lo fa perché ha bisogno di collegare, no, l'antropologia, la psicologia, l'anima per analogia con le tre classi sociali che devono governare lo Stato nella sua utopia di Stato perfetto, di Repubblica. Così lui connette, no, l'equilibrio delle funzioni delle tre parti dell'anima con l'equilibrio che devono portare avanti le tre classi sociali rigidamente distinte nella Repubblica. Lo Stato funziona se ogni classe sociale svolge il suo compito, il compito a cui è preposta per natura, sotto però la guida e il dominio della prima classe, quella che governa, quella dei filosofi, esattamente come nell'individuo, che è in fondo l'individuo è uno stato in piccolo, nell'individuo la virtù dipende dall'equilibrio dell'anima, cioè appunto dal fatto che come le tre classi sociali nello Stato, le tre parti dell'anima debbano svolgere ognuna la funzione a cui ogni parte è stata destinata geneticamente per natura, sotto però la supervisione della prima e più importante parte dell'anima, quella razionale. Comunque ipotizzare che altrove Platone abbia dato una visione unitaria dell'anima, mentre nella Repubblica abbia dato una visione tripartita dell'anima, soltanto perché nella Repubblica quello gli serviva per fare il paragone con lo Stato, con il funzionamento delle classi sociali dello Stato, forse è un pochino riduttivo. Sembrerebbe che ci sia un altro punto in cui Platone esprime attraverso una metafora il famoso mito della bigalata, la tripartizione dell'anima, ma il problema è grosso perché il mito è di difficile interpretazione e Platone volutamente non lo spiega. Il mito della bigalata è strettamente legato al mito dell'iperuranio. Ricordate che abbiamo parlato del mito dell'iperuranio, in cui le anime girano intorno, no, alle idee forme e sono alate, e poi niente, cadono nei corpi, cadono nel mondo sensibile. Bene, adesso precisiamo che l'anima che insomma vaga nei cieli dell'iperuranio e così via è un'anima alata ma ha una forma tripartita, almeno sembrerebbe, cioè può essere l'anima comparata come metafora, paragonata ad una biga alata. Sapete cos'è una biga? Una biga nell'antichità è un cocchio, no? Con un'auriga cocchio che viene, questa biga viene trascinata dai cavalli che l'auriga controlla, no? Attraverso le redini. Più precisamente l'anima come biga alata è l'insieme di una biga, scrivo B, che viene trainata da due cavalli, un cavallo bianco e un cavallo nero, ok? Allora, che cosa succede? L'anima sembra proprio divisa in parti, perché noi abbiamo che l'auriga, appunto la biga con l'auriga, deve barcamenarsi come in qualche modo punto intermedio tra i due cavalli. I due cavalli, il cavallo bianco è un cavallo buono, dice Socrate per bocca di Platone, e il cavallo, vedete la freccia che tira la biga verso su, è il cavallo che vuole restare, d'accordo, che vuole restare nell'iperuranio, che qui viene chiamata, con un'espressione famosa, viene chiamato pianura della verità. Il cavallo bianco buono
trascina la biga verso l'alto perché non vuole abbandonare la contemplazione delle essenze iperuraniche, delle idee forme. Abbiamo visto che le anime girano in volo attorno alle idee forme insieme alle anime degli dei e dei demoni, degli esseri intermedi. Quindi il cavallo bianco punta verso una conoscenza superiore, la conoscenza intelligibile. Il cavallo bianco ama le idee forme, d'accordo? Desidera una conoscenza intelligibile. Invece abbiamo un cavallo nero che viene poi descritto da Platone, che ha il manto irto, che è un cavallo che fa sempre delle bizze, ha uno sguardo perfido, d'accordo? E che cosa fa? È sempre pieno di saliva, d'accordo? È un cavallo, insomma, difficile da controllare, molto molto irrequieto. Questo cavallo nero, invece di amare, attenzione, invece di desiderare le idee forme, vuole amare, conoscere, ma anche amare, accoppiarsi, no, fisicamente invece agli oggetti sensibili. Il cavallo bianco vuol tenere la biga in alto nella pianura della verità, al cospetto, si fa per dire, una metafora, delle essenze intelligibili. Il cavallo nero invece vuol far precipitare la biga verso la terra per unirsi smodatamente ai corpi sensibili, d'accordo? Conoscenza sensibile, cavallo nero; conoscenza intelligibile, cavallo bianco. Che cosa vi fa venire in mente il cavallo nero? Chiaramente la funzione, la parte, no, vi ricordate, concupiscibile dell'anima. L'auriga nella biga ha difficoltà a tenere insieme i due cavalli, d'accordo? Ha forte difficoltà. E quindi che cosa succede? Succede che viene sballottato da una parte all'altra. L'auriga sembrerebbe proprio l'elemento che sta in mezzo, d'accordo? Guida i due cavalli, però è anche, insomma, in mezzo tra i due. Che cosa succede? Succede che a un certo punto, no, come abbiamo visto, come tutte le anime umane, o quasi tutte, il cavallo nero vince e ovviamente l'anima, questo cavallo alato, l'anima precipita nel mondo, nel mondo sensibile, d'accordo? E qual è il problema? Questa metafora dell'anima come un insieme di una biga e due cavalli sembrerebbe riproporre la tripartizione dell'anima, ma il problema è grosso, più grosso rispetto a quello che la maggior parte dei manuali dice. E infatti Platone non spiega, probabilmente volutamente non spiega questo mito, e noi non capiamo bene quali siano le corrispondenze al di fuori della metafora. L'unica cosa che possiamo capire è che il cavallo nero corrisponde alla parte concupiscibile, ma gli altri due, la maggior parte dei manuali, ma sono tutte interpretazioni campate in aria, e qualunque cosa dica il vostro libro di testo è discutibile. La maggior parte dei libri di testo per le scuole dicono che l'auriga nella biga rappresenta la parte razionale dell'anima, mentre il cavallo bianco rappresenta la parte, vi ricordate, irascibile, volitiva dell'anima. Questa è un'interpretazione, ma Platone non spiega assolutamente niente. E allora ci sono dei problemi. Perché la parte buona che vuole conoscere l'intelligibile sarebbe la parte volitiva? La parte volitiva non sta in mezzo, certo, generalmente, vi ricordate, è alleata con la parte razionale, però insomma sembrerebbe invece questo il cavallo bianco, il cavallo buono. Platone dice esplicitamente che il cavallo bianco è il cavallo buono. Poi dice invece del cavallo nero che è opposto e derivato da opposti. E già qui si inseriscono i soliti fautori della centralità delle dottrine non scritte. Il cavallo nero opposto
cioè cattivo. Più in là, dopo qualche pagina, Platone dice più volte che il cavallo nero è cattivo, però all'inizio dice che è opposto, è derivato da opposti. Secondo molti interpreti, quelli delle dottrine non scritte, qui si celerebbe, avete già capito, un rimando all'oralità, un'allusione che solo i partecipanti alle lezioni orali che conoscono le dottrine non scritte di Platone potrebbero cogliere. Cioè il cavallo nero sarebbe opposto e derivato da opposti, questo farebbe riferimento ai due opposti che sono, ricordate, i generatori delle idee e i numeri, cioè l'uno e la diade indifferenziata. In ogni caso, perché il cavallo bianco dovrebbe essere la parte volitiva? Quella che forse con coraggio, alleato alla parte razionale, va verso l'iperuranio, mentre la parte razionale, giustamente, cosa fa la parte? Qui sembrerebbe stare in mezzo, no? Deve essere una facoltà mediana rispetto alle due parti dell'anima, però se ci fate caso, la parte razionale guida le altre due parti dell'anima e abbiamo visto che nella tripartizione dell'anima, appunto, la parte razionale deve dominare le altre due parti, quindi questa diciamo che sembrerebbe la soluzione migliore. Però ci sono interpreti che dicono il contrario, fermo restando che il cavallo nero rappresenta la parte concupiscibile, questa è l'unica nostra certezza. Molti sostengono che il cavallo bianco rappresenti la parte razionale, che vuole andare verso, d'accordo, vuole restare nella pianura della verità, vuole restare nell'iperuranio. Mentre la biga, l'auriga sarebbe la parte volitiva, la parte che sta in mezzo. Quindi vedete, non c'è una vera interpretazione. L'interpretazione maggioritaria è quella che vi ho detto prima, però ci sono anche alcuni interpreti che scambiano i posti, dicono che il cavallo bianco corrisponde all'anima razionale, mentre l'auriga nella biga corrisponde all'anima volitiva. È un grosso problema, Platone non spiega il mito, quindi è una nostra forzatura far corrispondere tutte queste tre strutture alle tre parti dell'anima. In realtà qui Platone, come in altri punti, sembra dimenticarsi della tripartizione dell'anima nella Repubblica. Siamo noi che vogliamo a tutti i costi trovare qui una tripartizione dell'anima. Di fatto qui l'anima sembrerebbe bipartita, cioè semplicemente un'anima buona e un'anima cattiva. E la biga sta in mezzo, d'accordo, però in realtà le parti dell'anima, molti hanno detto, in realtà sono soltanto due. Il cavallo bianco e il cavallo nero, la parte buona e la parte cattiva. Fate attenzione perché non sarebbe l'unico caso, perché anche nel Timeo, in maniera molto chiara, Platone divide l'anima non in tre ma in due. C'è una parte positiva, buona dell'anima e una parte negativa, cattiva dell'anima. Non sarebbe l'unico caso in cui l'anima invece di essere divisa in tre è divisa in due. Quindi grossi problemi nell'interpretazione, nell'esplicazione di questo mito. Si possono pensare tante cose, che magari Platone nella Repubblica abbia voluto precisare le tre funzioni dell'anima, mentre altrove, senza pensare ad una contraddizione o un cambiamento di opinioni da parte di Platone, altrove Platone rappresenta l'anima in un altro modo perché quella tripartizione non gli serve più, ok? Qui oppure nel Timeo oppure in altri posti quando l'anima sembra bipartita. Platone sembrerebbe, molti dicono, conformarsi alla communis opinion, communis opinio sull'anima, che magari avrebbe una parte buona, una parte positiva e una parte negativa, senza approfondirne le funzioni, come farà soltanto in occasione del passo della tripartizione nella Repubblica. Tuttavia è sicuramente un problema e ci sono ovviamente i fautori delle dottrine non scritte che vanno a nozze dicendo questo è la dimostrazione di che noi abbiamo ragione, cioè il fatto che il mito non venga spiegato perché il mito fa riferimento alle dottrine non scritte, d'accordo? E ovviamente la dottrina dell'unodiade. La biga rappresenterebbe l'uno, il principio di unificazione, l'uno, mentre invece due cavalli rappresenterebbero la diade, capite, la dualità indeterminata. Quindi questo mito volutamente non spiegato sarebbe un segnale
ai pochi esoterici edotti delle lezioni orali di Platone che facilmente riconoscerebbero in questa visione dell'anima l'uno è la diade, la biga sarebbe l'uno, mentre i due cavalli sarebbero la diade. Quindi un rimando, un'allusione ad una dottrina non scritta che soltanto coloro che conoscono questa dottrina non scritta potrebbero cogliere, mentre il resto del pubblico che legge assolutamente no. Quindi c'è una conferma della tripartizione dell'anima nel mito della Bigalata oppure no? È un grosso problema l'interpretazione di questo mito. Un altro mito escatologico molto importante, a volte sottovalutato, ma secondo me estremamente importante, perché Platone qui spiega più nel dettaglio alcune cose che altrove, per esempio nel mito dell'iperuranio che abbiamo visto, sono soltanto accennate. Invece qui le spiega proprio nel dettaglio, in pagine e pagine. E il mito di figlio di Armenio, Panfilo, cioè della Panfilia. E questo mito di si trova proprio alla fine della Repubblica, alla fine del 10° libro della Repubblica, che è l'ultimo libro della Repubblica. Cosa succede? È un guerriero che è un soldato che muore in guerra. Si trova, come tutte le anime, vi ricordate, si trova a dover aspettarsi ovviamente un premio oppure una punizione, ok? C'è una grande descrizione naturalistica, proprio fantascientifica, molto significativa, che potete andare a vedere nel dettaglio, a leggere, andando a leggere il mito di alla fine della Repubblica. Può darsi che queste video lezioni vi spingano a leggere direttamente i passi del filosofo, che sarebbe insomma la cosa migliore, in particolare per Platone, che non è vero che è incomprensibile, poi è un grande scrittore, è affascinante, questi miti anche solo letterariamente, narrativamente, sono molto apprezzabili. Allora succede che muore e come le altre anime, ricordate la dottrina della reincarnazione, va in un luogo soprannaturale dove dovrebbe, ricordate, prima di reincarnarsi, ricordate il mito dell'iperuranio, prima di reincarnarsi deve subire una punizione, ricordate, oppure un premio soprannaturale, a volte anche proprio per secoli e secoli, prima di reincarnarsi in un altro posto. Allora, di fatto, lui va di fronte ai giudici soprannaturali che dovrebbero dargli questa punizione. Si trova, diciamo, in una pianura, mentre nel cielo ci sono degli squarci, ma anche in terra ci sono degli squarci, d'accordo? E poi c'è una sorta di pianura in mezzo dove si trova insieme a tantissime altre anime. Si presenta di fronte ai giudici soprannaturali che dovrebbero decidere per lui se lui deve andare su nel cielo a deliziarsi con un premio oppure giù nell'Ade, nel Tartaro, a subire una punizione. Che tipo di premio, che tipo di punizione, soprattutto per quanti anni prima di potersi reincarnare. Platone non nomina questi giudici soprannaturali, però li nomina in altri punti, in altri dialoghi, quindi dovrebbero essere Minos, Radamanto, quelle lì. E allora dicono tu sarai l'unica eccezione. Tu non avrai nessun premio, nessuna punizione, non ti reincarnerai in alcun corpo, noi ti faremo, capito, ritornare all'interno del corpo del cadavere, del tuo cadavere, perché affinché tu possa raccontare agli uomini come unica eccezione esattamente che cosa succede qui, perché tutte le anime che arrivano qui, poi, lo sapete, perdono la memoria, tornano sulla terra in un altro corpo dopo aver perso la memoria. La memoria non solo della vita precedente, ma la memoria anche di quello che succede qui, d'accordo, nel luogo soprannaturale. Allora dicono noi faremo un'unica eccezione,
fra tutti gli esseri umani. Tu tornerai nel tuo corpo mantenendo la memoria di tutto ciò che hai visto qui e quindi potrai testimoniare, potrai dire agli esseri umani, potrai raccontare esattamente quello che qui succede, d'accordo? Quindi Er ha questo privilegio, non ottiene nessun premio, nessuna punizione, non gli viene assegnata, adesso vedremo, non gli viene assegnato nessun nuovo corpo per tornare sulla terra, lo fanno tornare all'interno del proprio corpo, del proprio cadavere, che ovviamente era stato dato per morto da molto tempo. Pensate, ironicamente Platone dice che il cadavere di Er si trovava già sulla pira funebre, lo stavano per bruciare nel rito funerario, e invece a un certo punto il cadavere si rianima perché l'anima di Er ritorna nel suo proprio corpo già morto ed è in grado di raccontare tutto ciò che ha visto. Quindi, che cosa ha visto Er? Vede prima di tutto delle anime che ovviamente, essendo sciolte dal corpo, perché sono appena morte, diciamo il corpo è appena morto, l'anima è arrivata lì, ci sono delle anime che vengono giudicate, d'accordo? Alcune vanno in cielo, entrano in uno degli squarci del cielo, perché a loro è stato assegnato un premio perché si sono comportati bene durante la vita terrena, altri invece, d'accordo, vengono mandati in giù nell'Ade, negli inferi, perché dovranno scontare, attenzione, una punizione prima di poter essere reincarnati. Vediamo se riesco a leggere qualche brano del mito di Er. Vedete, i giudici ad ogni sentenza emettono la sentenza, emettono un referto giudiziario, e l'anima che viene giudicata va in alto a destra, ecco, cerchiamo di essere più precisi, va in alto a destra in uno dei due squarci del cielo per ottenere il premio, mentre invece gli ingiusti si muovono verso la parte sinistra in basso, ok, per invece andare a scontare le punizioni. Quindi quando è il turno di Er, appunto, i giudici dicono: tu non avrai né premio né punizione, sarai un'eccezione, devi ascoltare tutto quanto avviene in questo posto, e per gli uomini sarai il relatore delle cose che appunto avvengono qui. Ci sono due voragini, perché che succede? Ovviamente dall'altra voragine, in alto a sinistra, invece provengono le anime dal cielo, no? Quelle ehm, che hanno terminato il loro premio soprannaturale, scendono e così escono ovviamente dalla seconda voragine in basso a destra, due voragini per il cielo, due per gli inferi, escono dagli inferi ovviamente le anime che hanno finito di scontare la punizione. Ovviamente la condizione delle diverse anime è piuttosto diversa, d'accordo? E quindi è ovvio che dalla voragine che viene dal Tartaro sbucano anime sudice di terra e di polvere, dall'altra invece che viene dal luogo celeste scendono anime del tutto pure, del tutto purificate, che hanno beneficiato, d'accordo, di questo periodo di premio. Poi addirittura le varie anime si incontrano, si parlano, si raccontano qual è stata la mia sorte, qual è stata la mia pena e così via. Molte anime si conoscevano già da prima, d'accordo? C'è questo aspetto conviviale un po' ironico nel luogo soprannaturale, e quindi quelle che ricordavano le sofferenze che avevano patito nel viaggio sottoterra piangevano e speravano di non ripetere a seguito della vita successiva queste sofferenze, mentre quelle che venivano dal cielo raccontavano esperienze e visioni di straordinaria bellezza. Vengono appunto combinate delle pene per quelli che sono appena arrivati, che sono appena morti, e attenzione, sulla durata delle pene e delle punizioni Platone qui dice delle cose sensibilmente diverse rispetto ai tempi che aveva riferito nel Fedro. Comunque non importa, la pena base è di 100 anni, ok?
però può essere decuplicata, questi 100 anni possono essere moltiplicati per 10 e quindi diventare 1000 anni, oppure anche di più. Cioè la pena può essere lunghissima. Quando i 100 anni base della pena base vengono moltiplicati per 10, quando qualcuno ha commesso più crimini oppure ha reiterato, ha ripetuto gli stessi crimini, e quindi può essere moltiplicata anche la ricompensa meritoria di coloro che vanno a vedere le bellissime visioni nel cielo, d'accordo? E quindi si dice che proprio la permanenza in cielo oppure nell'Ade è millenaria, è lunghissima, quindi abbiamo una conferma ancora maggiorata di quello che abbiamo detto parlando del mito dell'iperuranio nel Fedro. Cioè le anime restano migliaia di anni fuori dal corpo, nei luoghi soprannaturali, e al massimo 100 anni, cioè il periodo di una vita umana nel corpo. La stragrande maggioranza del tempo le anime lo trascorrono in un luogo soprannaturale, non all'interno del corpo. Le pene poi di 1000 anni possono essere ancora maggiorate in caso di reati gravi, per esempio mancanza di rispetto nei confronti degli dei, mancanza di rispetto nei confronti dei genitori, oppure omicidio. In quel caso possono anche essere pene di migliaia di anni, d'accordo? Poi cosa succede? Ci sono addirittura casi incurabili che vengono condannati ad una pena eterna, d'accordo? Per esempio questo vale per i tiranni o per coloro che hanno ucciso un genitore oppure hanno ucciso un fratello o hanno commesso una serie enorme di crimini, d'accordo? Succede quindi che una volta scontata la pena, e questa è un'immagine molto forte, le anime cercano ovviamente il loro turno, cercano di risalire dopo aver scontato la pena dall'Ade, ma alcune non ci riescono, resteranno bloccate per l'eternità perché i loro crimini sono così forti che anche dopo aver scontato la pena loro non possono più ritornare, e si sente uno spaventoso muggito quando queste anime cercano di risalire dall'inferno, non ci riescono, si sente un sordo muggito. Pensate che in alcuni casi queste persone addirittura vengono sottoposte alla distruzione. Ci sono dei selvaggi che quando avvertono il muggito dell'anima condannata per l'eternità, la afferrano, la conducono via, la legano mani, piedi e testa, la atterrano, la scorticano e poi, trascinate fuori queste anime, le dilaniano sui rovi. D'accordo? Queste non torneranno più sulla terra, saranno poi, dopo queste ulteriori pene, scorticati, messi sui rovi eccetera, saranno rigettati per l'eternità nel Tartaro. Quindi esistono anche pene eterne, ok? Allora comunque si trova su questo prato insieme alle anime che sono uscite o dall'alto, dal premio, o dal basso, cioè dalla punizione. Lui dice che queste anime, lui compreso, deve stare 7 giorni su questo prato, poi si mettono in viaggio, si allontanano dal prato per un viaggio che dura 4 giorni e arrivano al cospetto delle parche. Attenzione, le 3 parche, che sono l'Achesi, che avrà il ruolo più importante, come vedremo, che si occupa della nascita, Cloto, che si occupa dello svolgimento della vita, e Atropo, che si occupa della morte, d'accordo? E allora qui avviene il sorteggio dei corpi in cui le anime si reincarneranno. Er è esonerato perché è un'eccezione, deve soltanto stare a guardare e poi raccontare quello che vede, ok? E quindi là che si parla, perché là che si è responsabile della nascita, ovviamente le anime devono nascere a nuova vita,
devono scegliersi un corpo. Là che si dice voi sceglierete i corpi, d'accordo? I corpi non vengono imposti come premi o punizioni dalle divinità soprannaturali. Là che si parla e dice parola della Vergine Lachesi, figlia di necessità, anime cadute, eccovi giunti all'inizio di un altro ciclo di vita di genere mortale, in quanto si conclude con la morte. Non sarà il demone a scegliere voi, ma voi il demone. Questa è una frase molto importante. Non sarà il demone a scegliere voi, ma sarete voi, anime, a scegliere il demone. Là che si vuole dire che le anime hanno la libertà di scegliersi il corpo in cui si reincarneranno, non sono costrette, ognuno sceglie liberamente, c'è il libero arbitrio, ognuno si sceglie la vita successiva, d'accordo? Quindi la libertà, il libero arbitrio e quindi la responsabilità, pertanto, dice Lachesi, è di chi sceglie, il Dio non ha colpa. Dopodiché che cosa succede? Che Lachesi getta per terra tutte le vite disponibili, ok? Tutte le vite disponibili e in fila ognuna delle anime sceglie la vita, cioè il corpo dove si reincarnerà, d'accordo? Attenzione, voi direte la scelta è veramente libera. C'è un sorteggio, quindi c'è qualcuno che sceglie per primo, c'è qualcuno che sceglie dopo, c'è qualcuno che sceglie tra gli ultimi, quindi voi direte la scelta non è veramente libera perché c'è un sorteggio, attenzione, del tutto casuale, che non dipende dai meriti della vita precedente, che decide chi sceglie per primo, cioè in quale ordine vengono scelte le nuove vite, i corpi in cui ci si reincarnerà. Però il sorteggio non è fondamentale, dice Platone, perché in realtà spesso chi sceglie per primo sceglie anche male e invece non importa se uno sceglie, anche se uno sceglie per ultimo, potrà fare una vita degna. Quindi il sorteggio del tutto casuale non dà necessariamente dei favoritismi, ci sono tantissime vite che vengono gettate ai piedi delle anime che devono sceglierle, vite di uomini famosi per l'aspetto, per la bellezza, la prestanza fisica e così via, vite di nobili, però vite anche oscure, vite di donne che purtroppo Platone magari considera inferiori e così via. E quindi ogni anima scegliendo un tipo di vita si trasforma completamente e quindi ognuno cerca di scegliere la miglior vita possibile o comunque la vita che preferisce, che gli sembra più adatta dopo un attento discernimento di ciò che è utile e dannoso. E cercheranno le anime, non perdendo di vista la natura dell'anima, di fare una scelta tra vita migliore e vita peggiore. Però in realtà molti, anche quelli che scelgono per primi, scelgono male, d'accordo? Scelgono male, sono tentati e finiscono per scegliere una vita di ricchezze o di piena di tentazioni, una vita del tiranno e così via, rischiando di avere una vita infelice. Però viene detto appunto anche chi capita per ultimo, purché scelga con giudizio e viva coerentemente a questa scelta, può aspettarsi di avere una vita soddisfacente e per nulla malvagia. Chi sceglie per primo non sottovaluti la scelta, né si perda d'animo chi finisce ultimo. Quindi il sorteggio non pregiudica la libera scelta, la responsabilità è tutta delle anime che scelgono. Dice lui racconta che vede che il primo sorteggiato sceglie malissimo, la passione lo trascina, va a scegliersi la vita di un tiranno, proprio il peggiore che c'era. Fu una scelta dettata da ignoranza e avidità, fatta senza un'analisi ben ponderata di tutte le circostanze. Chi sceglie non si accorge che all'interno della vita di quel tiranno vi era in sorte il destino di divorare i propri figli e tantissime altre sciagure. Quindi c'è chi sceglie male, c'è chi sceglie per precipitazione, anche quando è il primo, mentre invece anche quando qualcuno è stato sorteggiato per ultimo può scegliere una vita degna e
portarla avanti in maniera virtuosa, d'accordo? Succedeva, dice appunto, che la scelta a volte è sorprendente. Succede che chi sceglie male, sbagliando, non incolpa se stesso, ma incolpa il destino, incolpa gli dèi, incolpa tutto tranne se stesso, non vuole accettare di essere libero e di aver utilizzato male la sua libertà. Succede, attenzione, che non erano pochi quelli che venivano dal cielo e sceglievano delle vite malvagie. Perché? Perché non si erano non avevano affrontato la prova del dolore, d'accordo? Vengono da una visione celeste, da un periodo prolungato di piacere, non avendo, dimenticavano che cos'è il dolore e quindi magari scelgono vite efferate. Invece molti di quelli, capite, si riscattano, molti di quelli che hanno subito il dolore, che vengono fuori dal basso, dalla voragine dell'Ade, proprio perché avevano patito essi stessi le sofferenze, le avevano viste patire dagli altri, il più delle volte non facevano una scelta precipitosa e la maggior parte delle anime finiva per scambiare i mali con i beni, capite? Spesso c'è un'inversione. Chi ha avuto un premio ed è abituato a stare nel piacere facilmente sbaglia e sceglie una vita in base all'ambizione, ai soldi, alle ricchezze, così al potere, eccetera. Chi invece proviene dalla punizione molto spesso è attento e sceglie una vita tranquilla e morigerata. Quindi attenzione, spesso la vita precedente condiziona la scelta, d'accordo? E quindi ehm, che cosa succede? Queste anime, ognuna di esse sceglie la vita successiva. E ci sono anche delle cose divertenti perché dice di aver visto anche dei personaggi famosi, d'accordo? Per esempio, succede che Aiace Telamonio non voleva più saperne di nascere uomo dopo i torti tremendi che gli erano stati fatti e quindi preferisce la vita di un leone, che è pur sempre un gran combattente come lui era stato. Agamennone, che ha in odio l'umanità per le sofferenze che l'aveva inflitto, anche lui sceglie la vita di un animale, di un'aquila, non ne vogliono più sapere di ritornare uomini, perché sono stati scottati, sono stati delusi dall'umanità. L'anima di Atalanta, che appunto era un'atleta, una che è imbattibile in corsa, non se la sente di cambiare vita e quindi, ammirata della gloria che tocca agli atleti, sceglie la vita di un atleta, cioè sceglie di replicare una vita del tutto simile a quella da cui proviene e così via. C'è chi sceglie di diventare donna, abile dei mestieri femminili, c'è chi sceglie di diventare scimmia perché in vita è stato un buffone, uno che faceva ridere gli altri e così via. L'anima di Odisseo, d'accordo? Dopo tutte le sofferenze patite, lascia perdere la gloria e cerca a tutti i costi la vita di qualcuno che non soffre, una vita anche anonima, la vita di un uomo qualunque senza preoccupazioni, d'accordo? La trova a fatica, relegata in un angolo e la sceglie Odisseo, la vita di un uomo qualsiasi senza preoccupazioni, capite? A volte è difficile trovare la vita giusta, bisogna andarne in cerca. E quindi questo insomma è il mito, insomma piuttosto divertente, e quindi andrà poi a raccontare tutto questo, come si svolge. La cosa importante è che le anime scelgono liberamente la vita in cui si reincarneranno, non sono assolutamente costrette. Questa scelta, la vita migliore, la vita peggiore, non dipende affatto, come abbiamo visto, dal venire da un premio oppure dal venire da una punizione, anzi al contrario, spesso quelli che vengono da una punizione scelgono un'ottima vita, quelli che vengono da un premio, che si sono ormai viziati, scelgono una vita scellerata. E quindi là che si ha gettato le vite, loro le hanno scelte, poi entra in gioco Cloto che unisce la vita
all'anima che l'ha scelta e poi alla fine Atropo che le fissa, d'accordo, le fila insieme, qualcosa del genere, d'accordo? E Atropo fila e rende immutabile così il destino. Tutti devono dimenticare sia la vita precedente, sia il premio o la punizione che è venuto dopo, sia appunto questa scelta, quello che sta succedendo adesso nel luogo celeste. Quindi ovviamente vengono avviati al fiume Lete, alla pianura dell'Ete, e il fiume Lete, sapendo, bevendo nel fiume Lete, si dimentica tutto, ovviamente, tranne Er, che è un'eccezione, che dovrà ricordare tutto, ritornare nel suo corpo e raccontare tutto quello che ha visto agli altri uomini. Man mano che uno beveva perdeva completamente la memoria e poi c'è un boato, un terremoto all'improvviso e quando arriva questo terremoto le anime si involano da lì verso la nascita in tutte le direzioni schizzando via come stelle cadenti. A Er però fu impedito di bere l'acqua della dimenticanza. Egli non seppe mai come e per quale via fosse tornato nel suo corpo, se non che all'improvviso, riaprendo gli occhi, si trovò sul fare del giorno coricato sulla pira. Platone conclude con un apologo dicendo che l'anima è immortale e possiamo immaginare che le cose vadano proprio come in questo mito, convincendoci che l'anima è immortale, si reincarna e ci sono premi e punizioni, terremo sempre la via che sale verso l'alto, comportandoci in ogni circostanza secondo giustizia unita a saggezza, così potremo essere in pace con noi stessi e con gli dei, sia nel nostro soggiorno su questa terra, sia in seguito quando avremo riscosso i premi della giustizia, come fanno i vincitori allorché raccolgono i trofei nel trionfo. Ci toccherà insomma felicità qua giù sulla terra e nel viaggio millenario che abbiamo illustrato. Queste sono le ultime parole del mito di Er e sono le ultime parole in assoluto della Repubblica, dell'opera di Platone intitolata La Repubblica. Beh, insomma, che cosa ci manca per passare alla politica, eccetera? Ci manca, perché noi abbiamo visto che la preoccupazione di Platone è quella di trovare un trait union, insomma un collegamento tra mondo sensibile e mondo intelligibile che Aristotele aveva fortemente criticato nel loro essere troppo distanti, eterogenei. Abbiamo visto che Platone fa diversi tentativi per colmare il divario tra mondo sensibile e il mondo intelligibile. Il primo di questi tentativi è sicuramente l'anima. Il secondo di questi tentativi di cui dobbiamo parlare è Eros, il famoso mito di Eros. Platone parla di Eros e della sua funzione, come l'anima, Eros che è strettamente legato all'anima, è un intermedio, un metaxiu tra l'uomo e il Dio, tra il mondo sensibile e il mondo intelligibile. Platone parla, come vedremo nella prossima lezione, di Eros sia nel Simposio sia nel Fedro. Poi Platone farà anche altri tentativi per colmare, diciamo, il divario tra questi due mondi. Uno piuttosto complicato che sarà la dialettica, i tardi dialoghi dialettici. Poi ci sarà il demiurgo del Timeo, che è proprio un tentativo fisico basato sulla filosofia naturale, ma ne parleremo proprio alla fine, nell'ultima lezione, perché insomma il Timeo è proprio l'ultima opera di cui occuparsi della filosofia nella natura. Nel mezzo parleremo della Repubblica e della politica, quindi ci sono ancora tante cose di cui parlare. Platone è lungo, sto cercando di spiegarvelo in maniera precisa, facendo anche dei riferimenti puntuali al testo, anche per mettere in evidenza alcuni brani di Platone che di solito sono misconosciuti, sono sottovalutati o sono dimenticati. La prossima volta, tornate con me, parliamo dell'amore, della funzione di Eros in Platone. Arrivederci.